La quarta corsa è un confronto per buoni cavalli di 3 anni che vincono da 8 a 22 mila euro in carriera. Sono in 6 dietro le ali della macchina con la quota di Hilesh Queen che continua a scendere. Il figlio di Nada Sheba di Harry Rantanen, interpretato da Pietro Gubellini, viene giocato. La macchina inizia a mettersi in movimento, all'1 Inaris di Poggio Vincenzo Luongo, 2 Ibsen del Ronco Francesco Facci, 3 Hilesh Queen Pietro Gubellini, 4 Ingrid Mail Roberto Ruvolo, 5 Ivanka GSO VP dell'Annunziata, 6 Isabella Play Gaetano Casella. Questa volta Ingrid Mail anche dietro la macchina non si mette di trotto e rimane lì. Con l'autostart che accelera, si prepara al lancio. Sono partiti con veloce Ibsen del Ronco che prova ad andare subito al comando nei confronti di Inaris di Poggio. Prende la testa all'imbocco della prima piegata Ibsen del Ronco che guida su Inaris di Poggio, di fuori Hilesh Queen, poi Ivanka GSO che precede Isabella Play. Si va a completare la prima curva con Pietro Gubellini che punta in avanti con Hilesh Queen. Dopo un lancio in 14,2 Ibsen del Ronco mantiene buon ritmo al comando e lascia di fuori il favorito della corsa al completamento numero del 400, 4 Ingrid Mail squalificato. E così Ibsen al comando, di fuori Hilesh Queen, poi a contatto Inaris di Poggio, mentre sono rimaste un po' indietro sul parziale iniziale Ivanka GSO e Isabella Play che cercano di avvicinare i primi 42,6, i primi 600 metri di corsa da parte di Ibsen del Ronco che continua a gran ritmo, di fuori sempre Hilesh Queen che si impegna a contatto Inaris di Poggio, poi Ivanka GSO e Isabella Play, 800 metri completati addirittura in 56,6, Ibsen del Ronco sempre in vantaggio, di fuori Hilesh Queen, poi in corda Inaris di Poggio, sono ricongiunte sia Ivanka GSO che Isabella Play, chilometro in 1,11,5 da parte di Ibsen del Ronco che continua al comando, muove in terza corsia Ivanka GSO che prova ad aggirare Hilesh Queen quando siamo a 400 al palo, 1,26,2 di miglio, è in vantaggio Ibsen del Ronco, avanza in terza ruota Ivanka GSO che scavalca Hilesh Queen, a contatto dei primi lungo la corda c'è Inaris di Poggio, Isabella Play chiusa lo steccato, all'ingresso della addirittura arriva in vantaggio Ibsen del Ronco nei confronti di Inaris di Poggio e di Ivanka GSO, poi Isabella Play, Ibsen in vantaggio, Inaris di dentro, Inaris di Poggio infila l'open stretch e passa Inaris di Poggio che viene a vincere nei confronti di Ibsen del Ronco, al terzo Isabella Play, 1,12,8, 30 ad arrivare, Ibsen del Ronco che se l'è data a gambe tutta strada, è stato labile in arrivo, Inaris di Poggio ha seguito in seconda posizione alla corda ed è scattata per venire ad imporsi la figlia di Vareni, interpretata da Vincenzo Luongo, allenata da Gennaro Casillo, è di proprietà della scuderia Winner Stable, vince così da opportunista Inaris di Poggio, Vincenzo Luongo, Gennaro Casillo, la Winner Stable.